Non me ne vado di qui, te l'assicuro papà! Sono stanco di essere un bambino viziato! Proprio come allora! Sto' attento, God! Aiutatemi ho paura! Contro la squadra, Gigno! Oh, guarda! Contro Freezer Oh, no, Krillin! Go, go! Andro! Andro! E' stata tutta colpa mia Perché non ero abbastanza forte Perché contavo sempre sull'aiuto degli altri Perché non ero abbastanza forte Finalmente sei anche tu un super saian, figlio Rilassati ora, non perdere la tensione Allentala soltanto un pochino, mi raccomando Così, bravo Hai fatto un ottimo lavoro, figliolo È difficile, è tremendamente difficile, papà Ah, non devi preoccuparti Prenditi tutto il tempo che ti serve Facciamo una pausa, ti va? Quasi quasi ti taglio i capelli Ti sono cresciuti troppo E tua madre si arrabbierà E tua madre si arrabbierà